E' così grande! Ma noi possiamo farcela! Ne sei proprio sicuro, Thomas? Sappiamo cosa fare ai passaggi a livello! Ci fermiamo, guardiamo e ascoltiamo! Miei amici, scusate per il ritardo! Ciao, Diesel! Non fa niente, puoi portare il trattore! Cosa? Quel piccolo trattore? Ci vediamo là! Ok! Dobbiamo essere prudenti e divertirci! Facciamo un gioco? Luce rossa, luce verde! Luce verde! Dobbiamo essere prudenti? Grazie, Cranky! Mi raccomando, fa' attenzione! Thomas, ascolta! Mia, guarda! Luce rossa! Polcini, non lo sapete che è pericoloso? E' pericoloso giocare sui binari! Adesso via! Luce verde! Adoro questo gioco! Ciao, Polcini! Luce rossa! Luce verde! No! No! Luce rossa! Bel tentativo! Diesel! Stai bene! Ma è stato meglio? Diesel, devi fare attenzione davanti ai passaggi a livello! Quando le barriere sono abbassate, devi assolutamente fermarti! E non provare mai ad attraversare quando arriva un treno! Luce verde! Luce verde! Da adesso in poi sarò sempre super prudente! Luce rossa! Sembra che qualcuno abbia lasciato aperto il cancello e che le mucche siano sopra i binari! Pessima mossa! Magnifico! Mi dispiace tanto, Thomas! La colpa è anche mia! L'avremmo dovuto restituire immediatamente! Oh campanaccio, io sono così triste perché Oh campanaccio, Persi non ti ha più ridato a me Prestarlo è stato bello, sì Ma non doveva andare così Persi non ti ha più ridato a me Ti presto una cosa ma la regola è Tu poi devi ridarla a me Mi manca così tanto il mio campanaccio Mi manca tanto ma so che È giusto condividere A tutti piaceva il tuo din-don-dan I bravi trenini questo fan Quando prendono in prestito Sempre lo restituiscono Io avrei fatto così Oh campanaccio, io sono triste perché Oh campanaccio, Persi non ti ha più ridato a me Ah, oggi sulle rotaglie ci sono soltanto io Proprio come piace a me Mamma! Mamma! Cosa? Mamma! Non sono la tua mamma Tu cerchi qualcuno con le piume che fa Ehi! Mamma! No! Mamma! No! Mamma! No! No! Mamma! Proprio non ti vuoi arrendere, eh? Come ti chiami, piccoletto? Mamma! D'accordo, ti chiamerò... Wilson! Ciao, Wilson! Io sono Diesel E ora noi due siamo amici Prossima fermata a porta di Brandon Per trovare la tua... Mamma! Non sono la tua mamma Direi più... Un fratello maggiore Mamma! Wilson! Devi stare più attento! Mamma! No! Direi più uno zio incredibilmente forte Non temere, Wilson Troveremo la tua mamma qui Mamma! Ehi, Diesel Si direbbe che hai a bordo un passeggero Sto cercando di ritrovare la sua mamma Sono felice che abbia trovato la sua mamma Crescono così in fretta È dura vederli lasciare il nido Hai fatto una buona azione L'hai aiutato a trovare la mamma Sì, forse hai ragione Vado a ritirare la prossima consegna Mamma! Non dovrebbe essere qua giù Dovrebbe essere allo stagno delle anatre D'accordo, anatroccolo Ti porto a casa! Il lavoro di una mamma non finisce mai Sì, sei molto carino I treni sul metallo vanno blu Brum, brum, brum Brum, brum, brum I treni sul metallo vanno blu È musica anche questa qua Sulle cassette Glock, gong, gong, gong Gong, gong, gong Sulle cassette Glock, gong, gong È musica anche questa qua Il vento nei tubi va Wush, wush, wush Wush, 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 wush Wush, wush, wush Il vento nei tubi va Wush, wush, wush È musica anche questa qua La mia campanella fa Din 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 Mi porta fortuna e si sa È musica anche questa qua Ascolta bene e scoprirai Scoprirai, scoprirai Ascolta bene e scoprirai È musica anche questa qua Sapete? Non fa niente! Davvero? Sì, ho commesso uno sbaglio Ma questa è la mia occasione per rimediare Come fa un vero numero uno Per essere il numero uno Io credevo Bastasse solo Essere potenti E pronti a grandi sforzi Andare più veloce di tutti Brillare di colori scintillanti Arrivare primi In ogni situazione Ma per essere davvero Il numero uno serve di più Essere il numero uno Non è semplice Perché devi Aiutare sempre tutti Pensare prima al bene degli altri Sempre quando scusarsi E sempre gentile mostrarsi Io so che c'è Un lato migliore in me Un amico sincero È un trenino numero uno davvero Tutti possono cadere Ed io voglio aiutare Come fa un trenino numero uno Va tutto bene, Percy Tutti hanno un po' paura Ma alcuni ne hanno un po' di più E tu lo sai al buio Io spengo E temo Il panda lo squalo bianco Tu hai paura dei panda Sono orsi, Nia I panda sono orsi Sì, ma... Sono più simili a dei procioni Oh! I procioni sono così carini Allora come non detto Adesso mi piacciono i panda Tutti hanno un po' paura Anche se dicono di no E la cosa più paurosa per me Fontagne russe mi spaventano Ma proprio come i panda Più ne sai e più coraggio avrai A tutti succede aver paura è normale Alla tua velocità il coraggio crescerà Affronta la paura e affronta l'avventura Te lo diciamo chiaro Noi non ti abbandoniamo No, no... Accendi il fuoco Bevi sidro Le foglie stan per cadere Dai comignoli Esce il fumo che odor di torte La luce accesa La finestra scalda il cuore Diventan più corti I giorni perché Il bello dell'autunno questo è Foglie tingono di rosso il bosco Perché? Perché è autunno Rastrellare foglie è bello Puoi saltarci su L'autunno è splendido Non ti serve una ragione Per amare questa stagione Perché è autunno Uffa, non c'è nessuno che può giocare con me! Volevo un'avventura da vivere per me Ma da solo, io lo so, non mi divertirò Più solo di così non mi son sentito mai Senza amici insieme a me la vita è fatta di guai Così solo, così so... Oh! Se a zero aggiungi uno, tu uno sempre avrai Ma in fondo l'importante è star bene con chi stai Così solo, così solo Ma usando un po' di fantasia mai più mi sentirò Così solo Cos'è appena successo? Navigare in sette mari puoi Diventare un grande re Con un razzo puoi partire e l'ignoto esplorare Così solo, così solo Ma usando un po' di fantasia mai più mi sentirò Così solo Ormai sei nostra! Così solo Spreccia e va Spreccia e va A Vicarstown Oh no! Hanno tre sui binari! È il mio carico! Atterraggio perfetto! Treno di passaggio! Scusate ma devo portare questo carico a Vicarstown È ora di spostarsi! Vado di fretta! Paperelle! È ora di andare! No? D'accordo allora So io cosa fare per farvi spostare E ora largo! Buongiorno mia! Ora è scattato il semaforo rosso! Quando la luce diventerà verde devo ripartire! E ora sciò! Fermi! Mi fate il solletico! Semaforo rosso grandioso! Mia è scattato il verde! Smettila di giocare con quelle papere e parti! Molto divertente! Ora fammi uscire! Oh scusa! Devo andare! Ma io devo andare a Vicarstown! Ho io il piano perfetto! Questo sarebbe il tuo piano perfetto? Sì, sei tenero! Ma così mi fa il solletico! Smettila! Ok! Ok! C'è Thomas! C'è Thomas! Sapevo che non mi avreste fatto partire senza salutarmi! C'è Thomas! Ci hai regalato il più bel ricordo Il tempo che hai trascorso insieme a noi! Non scorteremo la tua Tigre Roar! Sarebbe una cosa impossibile da fare! E la tua gentilezza Nei cuori ci resterà Ti penseremo ogni sera Quando con Thomas ti sei perso in miniera Io non me lo scordo! Ci hai regalato il più bel ricordo Sai tu! Mi avete regalato il più bel ricordo Siete voi! Ci hai regalato il più bel ricordo Consegnare pacchi e lettere È per me Tra tutte la cosa più bella che c'è Con il mio vagone amo girar Consegno un sorrisi in campagna in città E vento O neve O un temporale Non possono fermare Il frenino postale Ogni consegno una sorpresa sarà Tutti si chiedono cosa conterrà Se senti il mio fischio scoprirai Che un pacco speciale riceverai In vento O neve O un temporale Non possono fermare Il frenino postale Fermi! La mia bandierina? Ops! Stavo per saltare una tappa della mia lista delle consegne Evviva! Grazie! Tra tutte la cosa più bella che c'è Ecco insegnare pacchi e lettere Tra tutte la cosa più bella che c'è Questo lo vedremo! L'ultimo che consegna il carico a Wiff è un bullone arrugginito! Oh, questa non posso perdermela! Andiamo! Oh, io lo so E lo sai tu Che non mi batterai mai più Salgo, scendo, curvo e freno E consegno in un baleno Oh, io lo so E lo sai tu Ti posso sorpassare mia locamotiva blu Oh, io lo so E lo sai tu La promessa conta di più Noi lo sappiamo E lo sai tu Ti spingeresti lassù Se salti fuori dal nascondiglio e mi spaventi Vinci tu Ma se io riesco a trovarti e coglierti di sorpresa Vinco io! Ecco perché si chiama nascondino e sorpresa! D'accordo, mi nascondo prima io! Pronto o no? Sta venendo a... Trovarti e sorprenderti! Oh! Sorpresa! Sorpresa! Ho vinto io! Ok, tocca a te nasconderti! Ho trovato un nascondiglio perfetto In cui persi non riuscirà mai a trovarmi! Sorpresa! Scusa, ma il nascondino è sorpresa! Ricordi? Adoro questa giaca! Persi non riuscirà mai a trovarmi qui dentro! Sorpresa! Qui di sicuro non mi troverà mai! Sorpresa! Diesel sotto copertura! Sorpresa! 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 Questo è il nascondiglio perfetto! Sorpresa! Stavolta non riuscirà a spaventarmi! Lo prenderò io alla spropista! Ce l'ho fatta! Sorpresa! Sorpresa! Diesel! Sei stato bravissimo! Sorpresa! Sorpresa! Accidenti! Sei veloce! Riuscirò a batterla in una corsa intorno a Sodor? Kana ha detto che posso stabilire le regole! Davvero? Esatto! Ok! Un giro di tutta a Sodor! Il primo che torna da Persi vince! Partiamo quando vuoi! Prima regola! Partiamo quando Persi dice via! Allora quando partiamo, Persi? Quando io dico via! Ha detto via! Lascio fare le regole! Altrimenti non avrebbe possibilità! Ci si trova! Ci vediamo al preguardo! Oh no! Che succede, Diesel? Succede che tu stavi vincendo! Almeno fino adesso! Bel tentativo! Nuova regola! Tu devi fare il percorso più lungo! Non c'è problema! Ciao! Come sta andando? Nuova regola! Puoi usare solo le ruote su uno dei due lati! Questo lato o quest'altro? Nuova regola! Devi viaggiare all'incontrario! Oh! Diesel, rassegnati! Sono più veloce di te! Ma tu sei più forte di me! Che ne dici di correre insieme e finire in parità? Nuova regola! Chiunque arrivi secondo, vince! D'accordo! Sei più forte e più... Pesante! Quindi è più difficile fermarsi! Ti senti bene? Sì, ma... La prossima volta sarà una sfida di forza! D'accordo, ma sarò io a stabilire le regole! Ma questo sì che è davvero un bel guaio! Ciao, Gordon! Va tutto bene? No! Io e Thomas stiamo consegnando delle tavole in fondo alla miniera, ma il mio faro si è appena rotto! Senza non posso unirmi a lui! Oh, beh! Posso aiutarti io! Resta vicino a me! Illuminerò la via! Grazie, Nia! Ma fai... Attenzione! Questa miniera può essere un posto pericoloso! Attenta, Nia! Un vagone fuori controllo! Oh, Gordon! Quello è il tuo vagone! Il mio vagone? Oh, sì! Dobbiamo recuperarlo! Da questa parte! Quello! Eccolo là! Oh! Siamo vicini! Andiamo! Oh! Oh! Avevo dimenticato quanto fosse bella la Grotta dei Cristalli! È incredibile! Ups! Oh! Questa miniera è già abbastanza spaventosa così com'è, Nia! Grazie mille! Mi dispiace! È solo un piccolo contrattempo! Credo che il tuo carrello sia finito qui! Che cos'è stato? Uno dei Cristalli! Si illuminano! Oh! Andiamo! La Grotta dei Cristalli ci aiuterà a trovare il tuo vagone e uscire! Ding ding dong ding! Wow! Abbiamo trovato il mio vagone! Sì! Cosa state facendo? Balliamo! Guarda! Su! Fatemi provare! Direi che possiamo ballare fino alla consegna! Oh sì! Che spasso! Che cosa facciamo? Inseguiamo una farfalla! Adoro le farfalle! Sono così delicate ma volano, volteggiano e dirano! Lo so! Adesso sto cercando una skipper di Sodor! Una skipper di Sodor? Credevo che stessimo cercando farfalle! Esatto! Una skipper di Sodor è una farfalla molto grande e viola! Viola! Come me! Elettrizzante! Qui non c'è! Eccola lì! È stupenda! Forse si spaventano facilmente! Magari! Non sono abituate a trenini veloci come te! Hai ragione! Cercherò di rallentare! Quella farfalla laggiù è viola! Sì, già! È una skipper di Sodor! O almeno lo era! Forse lei... Ti ha sentito arrivare? Potrei aver fatto troppo rumore! Ok, dobbiamo avvicinarci lentamente! E in silenzio! Guarda da quella parte! Dove? Piano... Pianino... Un po' più vicino... Ancora un pochino... È davvero bellissimo! Ed è perfettamente viola! Attenzione! Ho paura che anche se ci avviciniamo lentamente e in silenzio, finiremo sempre per spaventare le farfalle skipper di Sodor! Ma io mi sono divertita comunque! E hai una sulla testa! E l'ettriciante! Fantastico! Wow! Questo suono è nuovo! È fantastico! Ehi, pecore! Sentite qua! Come sono paurose oggi! Ciao, Nia! Non spaventare le farfalle, per favore! Oh, forte! Percy, hai sentito il mio nuovo suono? Wow! Però è piuttosto rumoroso! È bello, ma rumoroso! Oh no! Era troppo forte! Non è vero? Beh, per le farfalle forse sì! Cercherò un posto dove poter far rumore tranquillamente! Buona fortuna! Questo sì che è un buon posto! Gordon! Devi proprio sentire questo suono! Oh, Nia! Oh, Nia! Che succede? Scusa se ti ho svegliato! Ho scoperto un nuovo suono fantastico, ma non posso farlo perché è rumoroso! A volte è divertente essere rumorosi! Devi solo trovare il posto giusto, così da non rendere nessuno scontroso! Scontroso? Ottima idea, Gordon! Oh, e tu perché sei qui, Nia? Per questo! Caspita! Gran bel suono rumoroso! Mi piace! Ah, niente male, Bulls Road! Drago alla carica! Udite, udite, ecco i cavalieri! Ci aiutiamo, come amici mei! Vino in cima, ci posso arrivare! Quando so su, vi lascio continuare! Dividersi il lavoro è uno spasso! Nia è il tuo turno, vai! Sei un asso! Udite, udite, regine e re! Aiutarsi è la cosa più bella che c'è! Andare in discesa, tocca a me! Vado piano, è più prudente! Dividersi il lavoro è uno spasso! Cana, è il tuo turno, vai! Sei un asso! Udite, udite, cavalieri, siamo! Facciamo il turno e non litigliamo! Quando serve velocità, arriva Cana e la sua specialità! Dividersi il lavoro è uno spasso! Persi è il tuo turno, vai! Sei un asso! Urbo, giro, dove si va? Fante largo al cavalieri! Udite, udite, ecco i cavalieri! Ci aiutiamo, come amici mei! Amici! Ero certa che Sarei stata un po' triste Senza gli amici Per festeggiare Ora mi voglio divertire E sai perché? Con gli amici è più speciale Amici come te e te e me Amici miei Ora voglio festeggiare Con questa allegra melodia E con voi cari amici miei Per sempre festeggiar vorrei Vogliamo festeggiare Un'amica cara La sua compagnia È una gemma rara Amici miei Vogliamo festeggiare Con questa allegra melodia E sai con te Quanta gioia c'è Tutti festeggiamo te Buon anniversario mio! Non riuscirai mai a prendermi Drago Scommetto che non mi prendi Drago Oh no! Attenzione! Il Drago sta... Volando via Coraggio cavalieri Andiamo a catturare il Drago Tutta! Deve essere frutto della mia incredibile fervida immaginazione Ma certo è solo un Drago Un Drago? Fuggite! Drago avvistato! Alla giù! Seguitemi cavalieri Andiamo a salvarlo! Aiuto! Ups! Di qua, cavalieri! Urrà! Ti ha raggiunto, James! Siamo venuti a salvarti dal Drago volante! Mettetevi in salvo e... Casa! Drago catturato! Giocavamo con il Drago Ma ci è scappato! Ora capisco! Beh, magari questa volta Uno di voi può essere il Drago E il sottoscritto sarà il bellissimo Nonché coraggioso E invincibile cavaliere! Stavolta il Drago lo faccio io! Drago? Hai forse detto Drago? Fuggite! Fuggite! Andiamo, cavaliere Kana! Salviamo il regno da quella feroce bestia! Fammi strada! All'attacco! Ehi, Thomas! Hai una lampadina anche tu? Sì, per il faro! La tua è per il ballo al porto di Brandham? Sì, non vedo l'ora! Visto che andiamo dalla stessa parte Vuoi fare una gara! L'ultimo che arriva è una lampadina rotta! Diesel, le lampadine sono fragili! Non possiamo fare una gara! Devo raggiungerlo e avvertirlo! Diesel, rallenta! Non dobbiamo rompere le lampadine! Bel tentativo, Thomas! Cerchi solo di ingannarmi per vincere la gara! Non devo ingannarti per vincere contro di te! Ehi, non è giusto! Permesso! Permesso! Scusatemi! È stato divertente! Diciamo che siamo pari! Certo! Ci vediamo stasera al ballo! Non vedo l'ora! Chi è pronto a ballare? Io lo sono! Io lo sono! Ai ai! Quella non è la lampadina per il ballo! È la lampadina del faro! È vero! Ma se noi abbiamo questa lampadina? Qui c'è qualcosa che non va! Io e Diesel ci siamo scambiati le lampadine! Oh no! Le navi hanno bisogno del faro quindi non possiamo cambiare le lampadine fino a domani! Se non possiamo cambiare le lampadine dobbiamo solo cambiare il posto in cui si terrà il nostro ballo! Questa sì che è una festa! Oggi mi spingerò più lontano di quanto abbia mai navigato! Arriverò fino al faro! Fino al faro, dici? Oh, è troppo lontano quando il vento è così forte! Non ce la farei mai da solo! Cosa? A me piace il vento! Posso andare e tornare tutto da solo! Queste raffiche di vento sono così forti! Non riesco a virare! Forse Cracchi aveva ragione! Ciao ciao, Skiff! Ti dispiace se vengo anch'io? Grazie infinite per aver bloccato il vento ma in realtà ci tenevo tanto ad arrivare fino al faro con le mie forze! Sei sempre tu quello al timone! Stiamo solo navigando uno accanto all'altro! Ehi! Hai ragione! Faro! Sto arrivando! Ma quello è Skiff! Ciao, Skiff! Non ti avevo mai visto così lontano dal porto! Perché questo è un nuovo record! Bel lavoro! Ciao, Bustrad! Ciao, Thomas! Ci vediamo dopo, Skiff! Fa' attenzione al ritorno! Tranquillo! Dopo essere arrivato fin qui, tornare sarà una passoggiata! Oh no! Oh no! Piano, ragazzo! Te l'avevo detto che oggi c'era troppo vento per arrivare fino al faro! Ma lui ce l'ha fatta! È tutto da solo! Allora, complimenti, suppongo! Come hai fatto? Beh, ecco, Bustrad mi ha dato una mano e mi ha fatto da scudo contro il vento! Oh, ti ho soltanto dato un piccolo aiuto! A quanto pare fare le cose da soli è molto, molto più divertente quando parti qualcuno con te! Grazie dell'aiuto con il carico, Carly! Non c'è problema, Cranky! Caricare Bustrad è divertente! Stai a guardare, Sandy! Bel sollevamento, Carly! Magari un giorno anche tu sarai forte come Cranky! Forte come me? Io non credo! Ah, sì? Beh, e se facessi così? Era un carico molto pesante, Carly! Era davvero molto pesante, Cranky! Tu sai fare di meglio! Certo che sì! State a guardare! Facci piano con me! Caspita, tu riesci a sollevare di più, Carly! Non era niente! Che mi dici di questo? Scusatemi, ora potete smetterla! Ragazzi, io sto... Prendi questo! Ah, sì? Ehi, Carly, provo a sollevare questo! Fatemi scendere da qui! Ti salvo io, Sandy! Ecco fatto! Temo proprio che le cose non si stiano mettendo bene! Oh no! Bustrad! Oh, scusa, amico! Tutto questo trambusto era veramente necessario? No, non era necessario! Ma è stato incredibile! Ah, adesso basta gareggiare! Facciamo gioco di squadra! Non deve essere sempre una gara! Oh no! E adesso come facciamo? Ci penso io! Forse ho sbagliato? Beh, direi che la gara di sollevamento è finita in parità! Cinque! A vapore! Portiamo la casa a destinazione, amico mio! Diamoci dentro, amico! Chi l'avrebbe detto mai che due tipi come noi Possano fare squadra e poi divertirsi così In ognuno puoi trovare un amico che Divida le rotaie con te A volte è dura sapere che il tuo migliore amico non c'è Allora lascia che un nuovo amico faccia un po' di strada con te In ognuno puoi trovare un amico che Divida le rotaie Moltiplichi le gioie Divida le rotaie con te Ho trovato! Possiamo cantare una ninna nanna così non si sveglieranno Vale la pena tentare! Dormi, dormi, ciuf ciuf Dolce mio trenino Thomas, Thomas! Dormi, dormi, ciuf ciuf Il binario è il tuo lettino Sta funzionando, Thomas! Dormi, dormi, ciuf ciuf A vapore lento va Questo treno dormi già Continuo a cantare, Thomas! Al mattino ti sveglierai E veloce correrai Ma la notte tu sai che Puoi dormire come un re Dormi, dormi, ciuf ciuf La luna in cielo sta Dormi, dormi, ciuf ciuf Questo mio trenino dormirà È più di una banchina lo sai perché Ti farà sentire come un re Su, provala anche tu Riposaci un po' su E ascolta una canzone che non scorderai mai più La canzone di Sodor Sodor canta così Buc, clac, tic-tic-tac, mu, be, fi, fi La canzone di Sodor Sodor canta così Buc, clac, tic-tic-tac, mu, be, fi, fi La canzone di Sodor Sodor canta così Facci caso ascolterai una canzone che Parla di Sodor e parla anche di te Su, forza, vieni a cantare la tua vita Canta così Andiamo, era molto divertente Se la vita ti gira sempre storta Cambia strada e fai una sbotta Se la direzione Sempre sbagliata Scegli sempre il binario Della risata Lasciatemi stare Quando ridi puoi cambiare E la tua giornata sfortunata Nella più bella scompagnata Da un sorriso a una risata La distanza è fatta E con noi ce la farai Io lo so No Il binario della risata è speciale È meglio di una gru Per sollevare il morale E quando ridi puoi sentire Che tutto fila al modo giusto Forza Diesel Che te ne fare Non per Ultra Thomas E allora forza e coraggio Thomas Voglio dire Ultra Thomas Se io fossi un super treno A tutti darei una mano Ovunque un aiuto servirà Con la super velocità Wow Ops Se io fossi un super treno Userei il super vapore Per sconfiggere il male Invisibile Diventare Non vedo più né te né me Se tu fossi un super treno Saresti così speciale Ma se ci provi a pensare Chiunque lo può diventare Chiunque lo può diventare Sarei forte E questo lo so Se fossi un super treno Sarei molto famoso Ma anche senza super poteri Tu sei meraviglioso Zampe Bacino Costole artigli Cranio e bocca Zampe Bacino Costole artigli Cranio e bocca Sbatti Mondi Gira E ruggisci Zampe Bacino Costole artigli Cranio e bocca Zampe La canzone Dobbiamo cantare la nostra canzone Per ricordarci l'ordine Chi era il primo? Io ero Zampe E io Bacino Costole artigli Cranio e bocca Zampe Bacino Costole artigli Cranio e bocca Ci siamo! Perfetto! Restiamo in quest'ordine E cantiamo! Zampe Bacino Costole artigli Cranio e bocca Zampe Bacino Costole artigli Cranio e bocca Sbatti Morti Gira E ruggisci Zampe Bacino Costole artigli Cranio e bocca Vi state comportando da sciocchini A tutti capita di arrabbiarsi Avete solo del vapore da sfogare Vapore da sfogare Quando tutto si va storto E la pioggia ti bagna un po' Se discuti col tuo amico E dai una giornata no C'è un piccolo trucchetto Per sentirti più leggero Ed è facile così E ti togli ogni pensiero Tu sfoga il vapore Se ti arrabbi o sei nervoso Certo bene non ti fa Ma basta un piccolo E passerà È una grande verità Tu sfoga il vapore Non essere triste E piangerti addosso Orlare disperato Più non posso Fai una corsa Spara fuori il vapore Ma se ti va puoi ballare Per ore Ora sai cosa fare Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Consegnare la pasta lungo la ferrovia È in assoluto la cosa più bella che ci sia Ciao Percy Oggi sembri molto felice Mi resta un'ultima consegna È un palloncino molto speciale Per Ser Tapa Mud Guarda Oh no Sta volando via Devo assolutamente recuperarlo Andiamo Ancora ancora Indietro indietro Coraggio ci sei quasi Dobbiamo riuscire a riprenderlo Eccola lì L'ha preso Non l'ho preso Ehi Torna subito qui Dobbiamo riprenderlo La festa di Ser Tapa Mud Sarà rovinata Seguiamo quel gabbiano Ehi Ciao ragazzi Scusa Cranky Potresti sollevarmi Vicino a quei gabbiani Io suppongo di poterlo fare Percy ma tu soffri di vertigini Che stai facendo? Io devo consegnare tutta la posta E quindi anche il mio Palloncino Presa Ora mettimi giù Sei stato incredibile E coraggioso Avanti Ora consegniamo il palloncino Coraggio amico Ti aiuto io Ser Tapa Mud Ecco la sua consegna speciale Oh sì Perfetto Ti ringrazio Lo vado subito ad aggiungere agli altri Oh Ha detto gli altri? Ecco fatto Magnifico Oh Oh Cielo Ragazzi Potete aiutarmi? Seguiamo Ser Tapa Mud Oh Cielo Stia tranquillo Ser Tapa Mud Lo riporteremo alla festa Va tutto bene Thomas Io non riesco a Spostarlo neanche un po' È triste sì e io lo so Sei Thomas, tu non molli Puoi scommetterci Non mi arrendo Ma da solo sto capendo Che se stai con me Non potremo mai fallire E so come stai E che ce la farai Una mano ti voglio dare Ma una ruota prima devo trovare So cosa fare Se una ruota io ti presto E il modo giusto è proprio questo Cielo mi impegno con te Non potremo mai fallire Se la ruota mi presterai Poi però come farai? Io resto con te Se posso stare senza La mia ruota e la tua potenza Insieme tu e me Perché insieme noi ci riusciremo Insieme noi ci riusciremo Per svolgere la mia attività Ci vuole velocità! Amico treno Quello sì che è tanto fieno Ma io sono sfortunato Il mio gancio è andato Alle mucche serve questo fieno Gli arriverà in un baleno Glielo porto io Attenta a quel che fai mentre vai Ricorda la pila è alta Ti ho avvisata Una mossa sbagliata E l'intera consegna sarà rubinata Ricevuto Ma ora mi conviene andare Ci sono delle mucche da sfamare Oh oh Cana attenta dove vai Così non ce la farei Mai Cana è una follia Stai attenta alla Galleria Ferma subito il tuo viaggio Così perderai Il foraggio Come va? Vuoi? Ho del buon cibo per voi Cosa? Tutta questa faticaccia E non ce n'è più traccia Se vuoi ti do un aiutino E forse questo è il tuo bottino? Sono andata troppo veloce E ho perso il mio foraggio Ma i tuoi amici sono corsi al salvataggio Assolutamente sì Grazie per avermi aiutata Con il mio carico di pieno Ma ora sono di nuovo in pista Ho imparato che il carico Non va perso di vista Magnifico Mi dispiace tanto Thomas La colpa è anche mia L'avremmo dovuto restituire immediatamente Oh campanaccio Io sono così triste perché Oh campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Prestarlo è stato bello sì Ma non doveva andare così Persi non ti ha più ridato a me Ti presto una cosa ma la regola è Tu poi devi ridarla a me Mi manca così tanto il mio campanaccio Mi manca tanto ma so che È giusto condividere A tutti piaceva il tuo din don dan I bravi trenini questo fan Quando prendono in prestito Sempre lo restituiscono Io avrei fatto così Oh campanaccio Io sono triste perché Oh campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Diesel aspettami Non riesco proprio a capire Perché ci tieni così tanto Quella latta è vecchia e incrostata Un po' malandata La mano lei non ti darà E non è dorata Oh di compagnia Resta lì impietrita È una latta arrugginita Anche se scricchiola un po' E sta ferma lo so Ma se le dici un segreto Se lo tiene per lei E non ti abbraccia però Resta sempre con te È la mia latta arrugginita Bambam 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 È solo un pezzo di latta So bene com'è fatta È disgustosa Piccicosa E brutta È un po' strano lo so Ma è importante per me La mia latta è il meglio che c'è Oh sì La mia latta mi manca un po' La sua latta arrugginita Coraggio Thomas Queste mucche non si porteranno da sole Alla fattoria di McCall Andiamo Aspetta Che succede? Non riesco a sbuffare Né a fischiare Perché ho finito l'acqua Io sono un diesel A me Non serve l'acqua Vediamo se mi prendi Ecco fatto Scusate Mucche Ma dovevo Sbrigarmi Per le rotaie arrugginite Ho il sin Ghiotso Ciao Thomas Per caso c'è un'enorme gallina Qui da queste parti? No Sono Io Ho caricato l'acqua troppo in fretta E mi è venuto il sin Ghiotso Caspiterina Così non posso fare la consegna Oh So che gli sbuffi di vapore aiutano Fai così Forse ha funzionato Ora le mucche hanno il singhiozzo Oh è un vero spavento Un bello spavento fa sparire il singhiozzo Ha funzionato Ha funzionato Per fortuna noi locomotive diesel non abbiamo mai il sinhiozzo Ghiotso O forse viene anche a noi Ed ecco l'ultimo pacco Mi serve una bella dormita Per tutti i bulloni Devo fare un pisolino Magari potrei riposare un po' qui Oh troppe farfalle Oh Questi alberi sembrano belli Forse potrei fare un pisolino qui Oh no Troppo spaventoso Qui c'è un bel sole splendente Niente rumori paurosi E niente farfalle È ora di dormire Oh no Troppe mucche Oh Troppe pecore Troppo sonno Cos'è questo odore? Oh È solo una puzzola Una puzzola Puzzola puzzolente Puzzola puzzolente Che sta succedendo? Volevo solo trovare un posto tranquillo Per fare un bel pisolino Tranquillo amico Conosco il posto perfetto Non c'è posto migliore Per dormire di casa Hai ragione È pieno di curve pericolose Come faremo a tenere al sicuro Il mio carico fragile? Beh Dovremo solo unire i nostri cervelli E farci venire una nuova idea Se ci impegniamo sì Troviamo un piano B C O C O D E se ci impegneremo Questa consegna faremo Mi è venuta un'idea? Zucchero e farina Possiamo usare per fermare Tutto quanto il resto Tutto quanto il resto Sistemando gli ingredienti Nel modo giusto Le uova resteranno al loro posto Se ci impegniamo sì Troviamo un piano B O C O D Se ci impegneremo Questa consegna faremo O Se ci impegniamo sì Troviamo un piano B O C O D Se ci impegneremo Questa consegna faremo Faremo Va dritto al porto E fa molta attenzione Vogliamo fare una sorpresa A Sir Topham Hatt Quando torna sull'isola Non preoccuparti Farò molta attenzione I coriandoli no Qual è il problema, Diesel? Credevo che tutti adorassero i coriandoli Tutti quanti adorano i coriandoli Ma non nelle griglie di ventilazione Thomas Ti avevo detto di fare attenzione Ma ho fatto attenzione Devi fare ancora più attenzione Devi fare attenzionissima Oh oh, ne ho perso qualcuno Ora ricorda Ehi, dove è andato a finire Il vagone dei coriandoli? Eccolo Andiamo Fate attenzione O i coriandoli usciranno di nuovo Aspetta Sandy ha ragione Dobbiamo fare attenzione Io sto facendo attenzione Oh no Come hanno fatto a non uscire? D'accordo Adesso la situazione è ridicola Da questa parte Non sembra che stiate facendo attenzionissima Salve Bentornato, Sir Topamat E sorpresa Ci penso io Lasciate fare a me Sono molto impegnato Devo scappare Ciao ciao Oh no Cos'è successo ai coriandoli? Non capisco Prima è bastato che io Non dirlo più Tutti quanti adorano i coriandoli Coriandoli Stai bene, Percy? Qui è ancora più buio Beh, però... Lo so, gli agenti segreti adorano il buio Un agente tu lo sai Non teme il buio mai Anche al buio tu lo sai Il mistero svelerai Quando è buio Quando è buio vivrai Missioni avventurose Un agente tu lo sai Un agente tu lo sai Non deve aver paura Se un amico troverai Nella notte ancora più scura Quando è notte scoprirai Cose molto misteriose Quando è buio vivrai Missioni avventurose Un agente tu lo sai Non teme il buio mai Un agente tu lo sai Non teme il buio mai Ce l'ho fatta Ho attraversato la miniera Ed è tutto merito Della campana fortunata di Percy Mi sento fortunato Ho questa campana con me Niente può succedermi Finché io avrò te Mia piccola campana Che mi sai proteggere Mi sento fortunato Ho questa campana con me Strani mostri Binari rotti Paura non mi fanno Con la campana insieme a me I guai scompariranno Mi sento fortunato Ho questa campana con me Percy è l'amico Che l'ha data proprio a me E tanta cura io ne avrò Mi fa sentire un re Mi sento fortunato Ho questa campana con Oh oh E' l'ha data proprio a me Grazie a tutti